A ver, mi vuoi a dare un passego? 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 A ver, mi vuoi a dare? A moverse? A ver, mi vuoi a dare? A ver, mi vuoi a dare un passego? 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 A ver, mi vuoi li vuoi a dare un passego? A ver, mi vuoi a dare un passego Shalka A ver, mi vuoi a dare un passego A ver, mi vuoi a dare un passego A ver, mi vuoi sabe A ver, mi vuoi a dare un passego ¿Panés envegos a una �ego? a una mi vu eine vanpuntura A ver, mi vuoi a dare un passego A ver E questo regalo a tutti, Matteo, guarda come si stanno a muovere, si stanno contenta, mi sembra che stanno iniziando a ballare. E questo regalo a tutti, Matteo, guarda come si stanno iniziando a ballare, Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.